Penso che sia il mio questo La prima volta sono partito ultimo E sei arrivato? Terzo ultimo No ma in verità no, perché c'era sta ragazza qua Che era, lei e le bandiere non le vedeva Perché quando di solito, non so, la comincia a tagliare Comunque la stai avvicinando, comunque devi lasciare il spazio No, lei tagli la strada Lei te la tagliava, mi è arrivata addosso L'ha buttata mia in pista sull'erba Non ricordo, c'è anche l'erba? Eh sì, l'erba, dentro no, fuori sì Ma la vendono anche Questo si mette sul nostro? No, non mi ricordo Questo si mette sul nostro? Eh sì Devo metterlo nel culo Ansia? Ansia? Non ha capito? Ansia? No, comunque registra Eh? Non giochi sto vendo Ah, registrando Lo so, non giochi sto vedendo Sempre un botto di amolio Non lo spegno Mi ho un po' di ansia, non so te Ok, questo va Penso che sia il mio questo Ah sì, ma c'è il nome? Tu hai scelto il tuo numero E... Il tre È lì in pista Senti come trae ma... Brrrrrr Ah, vai a chai L'ha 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 Oh! faccio schifo io non ci sono andare non ci sono andare Grazie a tutti Scusate per l'ultima Ho fatto tipo il record in peggio Ho fatto cagare In questi momenti ti centravo quando hai fatto l'attraversata Ti ho detto che bastava la felpa Io sono sudato tutto Avevo la mascherina specchiata Quando era buio non vedevo niente No da me era grattato L'abbassato Il primo giro non trovavo la navetta per alzarla Così la dalle pugni per romperla Scusate per l'ultima Scusate per l'ultima Scusate per l'ultima